No, dove scappi Bomber? No, vieni qua! E' una girata di spalle! E' una girata di spalle infame! Mi sono girato perchè mi sentivo seguito A me non carica la mappa No raga ve lo giuro, no raga ve lo giuro su quello che vuoi ti ho sparato Raga, sono il mardo No, sono io Come sei te? Io due No, sono io Come siete? Io, io sono un innocente Va bene raga dopo un minuto in cui Anna non parla vuol dire che è lei il marder No, no, ho appena parlato lei Anna si fa sempre sgamare Io non mi faccio mai sgamare, prima non lo sapevate che ero io Eh ci credo, non avevo un po' di merda Raga, raga, Tirli se ne sta parlando, è lui No, no perchè pensavo di essere la carne Tirli si è sgrasciato Non sono sgrasciato Tirli si è sgrasciato Raga, ma come ti faccio prendere quello smeraldo? Quanto veloce fa questa? Io so come prenderlo quello smeraldo in tanti te C'è una che da shiftata cammina praticamente, fa paura Tirli si è sgrasciato Raga, ho trovato uno smeraldo Va bene Anna Dio me la camper, va fa Raga, mi manca uno smeraldo e una zappa Io ho due Io ho dovuto sparare a una Che ha? Ho paura Ho paura Mi ha spaventato un sacco Ehi la Ciao a te lassù No Via Fuga Oh no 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 Dio se ne è merda Era marco Mi manca due Era girata di spalle Eri girata di spalle Infame Mi sono girato perchè mi sentivo seguito Ma dai ho così Cosentirsi seguiti Non chiedermelo Sesto senso Io trollo Io trollo uno Mi sto attaccato a quello con la zappa E' bellissimo E' bellissimo E' bellissimo Continua a infazzire Dove sei? Vieni qua Ti spara in cazzo Ciao Fuggi Ti spara Fuggi No dove scappi bomber No vieni qua Vieni qua Non sta capendo niente Non sta capendo niente Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Dove vuoi andare Qua ci sono i pot di bloccante Vieni qua Vieni qua Ho paura Si trasforma in un pot Esatto All'improvviso Ahah Vieni qua Molto infame Raga io quando sarò al murder Staro attaccato ancora al tizio qua E come fai? Sempre se non sono adesso raga Eh Bugiardino E poi se ti uccide? Eh acab Se mi uccide Ragazzi miei Bugiardo Comunque io ho la zappa raga Dove sta andando? Sta facendo il parkour Continua a scappare questo C'è un corpo C'è un corpo? Con quali tonnelli due C'è un corpo Ma c'è Ma c'è un sacco di nascondigli Dove vai o Bamber? Tu non mi scappi! Tu non scappi da qua! Non mi killare! Non mi devi killare! Qua c'è roba! Raga è il verde! Cioè questo qua verde che non mi piace! No raga è il verde! Corre il verde! Mi ha ucciso il blu! Il blu? Ah merda non vorrei più dirlo! Bravo! Beh però ci sono 4 blu! Ci sono 4 blu quindi non posso dirgli qual è! Raga stiamo facendo un trenino! Va bene così! Allora Princess Coso non è! Perché in mano la zappa è da un'ora che li guardo! E' vero anch'io sono blu me ne sono accorto adesso! Ah quindi il cileno? No! Zan zan! Io sono blu ma non vi dico! Waffle! Eccolo! Eccolo l'amore della mia vita! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Ma pensavo fosse tear l'amore della tua vita! E' infatti! E' infatti! Che brutto! Io sto seguendo tearless infatti! Troppo forte raga! Troppo forte! Ti resi infame! No la cosa bella è che il Marder si chiamava UGG! Raga ormai il trucco è seguire chi ha la zappa all'inizio! Raga fino al mezzo sono un Marder! No sono io! Certo Marco sei proprio tu! Ci crediamo tutti! Senti come siamo eccitati! Raga devo trovare quello con la zappa all'inizio così lo seguo ancora! Certo certo! Quello che va in giro con la zappa in mano! Che carino! Giustamente! Io sono incastratissimo ciao! Uè! C'è stato uno con la zappa! C'è stato uno con la zappa! Dammi lo zappa! Dammi lo zappa! Questo qua mi segue un po' troppo! Coppia fasulla di Eren! No! Aia! Oh! Oh! Qua c'è un cadavere! Marco sei tu? Si! Mi hanno acceso! Anche a me! Deficiente! Vieni qua Tiar! Tiar vieni qua dentro Tiar! Un attimo! Vieni qua che facciamo l'amore! Mi procuro! Oh si aspetta! Vieni qua! Fare l'amore! Chiudi le porte! Chiudi le porte! Chiudete le porte! Tiar! Come sta Tiar? E' bella scondiglia! Tiar! Tu sei l'assassino! Potrei esserlo! Sai se lo fossi! Allora! Vieni qua! Vieni qua! Come scoprire se Tiar è l'assassino! Vieni qua Tiar! Allora! Devo andare a cercare un'arma con cui difendermi Marco! Parale! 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 Ragazzi! Magari sono io l'assassino! Hanno fatto strage! Hanno fatto strage! L'ho visto! Quindi non sono io e non è neanche Marco! Allora Tiar guardami! Vieni qua! Guardami! No! Non posso! No! Mi devi guardare! Dietro! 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 Marco! No! Vaffanculo! Vaffanculo! Mi ho chiuso! No! Marco merda! Mi vede! Mi vede! Ti ha visto è troppo tardi! So che sei il viola! Adesso sei morto! No no no! È morta! No no no! Aiuto! Aiuto! Aiutatemi! Marco! Non sta dicendo nulla! È Marco stavolta! Ovvio che è Marco! È troppo in silenzio! Marco stronzone! Di esserlo! Sta fingendo di esserlo! No! È lui! È le mie orecchie! È lui! Se la sta sghignizzando! Si è Marco comunque! È morto! Certo! Tizio sei un cileno bastardo! Perché appena me l'ho ucciso sei messo a ridere! Bastardo! È Chris! Ma io non ero niente! Cileno! È Chris! Sempre lui! Sei seno! Non è te! Sempre! Non complottate contro di me! Sei scandaloso! Io sono buono! Ma cosa vuoi? Ok! A prescindere da... Chi sia... So chi è! È tearless! So che la mia frase non ha senso! Ma a prescindere da chi sia... Ah! È il cileno! Eccolo! Non era neanche il cileno! Non lo sono visto avantissimo! Mi sono spaventato! Ah! È arrivato correndo! Che belli! Gli uri di tira sono davvero molto belli! Alla giù i coglioni! Ti hanno rotto il cuore Marco! Povero me! Ha fatto... Ha fatto un eco incredibile tra l'altro! E infatti... Secondo me l'hanno sentito anche in Russia! Ma porca! Ero inocente! Mi hanno sparato! Ero inocente! Dio Pedro! E quindi anche Extreme Lexi! Sei morto davanti a me! Divina chi ti ha ucciso! Hanno infame! Marco mi hai preso la zappa! Non è vero! Marco sei preso la zappa! Secondo me l'assassino è Joshua! No! Non ti ridò! No! Finalmente posso fare qualcosa anch'io figa! Ero in 45 minuti! No! Ero inocente! Lasciami le gemme! Sono morto e basta! No! Tipo tutte le gemme più la zappa! Lasciami le gemme! Mollamiiii! Tu mollami! Ma porca! Se fossi io l'assassino... Quanto hai superato! Ti hai superato! Ti sei rimanato la zappa! Brutta merda! Ti uccido Anna! Ahahahah! Bene! Vai uccidimi! Anna! A me non carica la mappa! Oh! E' ancora l'assassino! Vieni qua! Raga! Non mi carica la mappa! Ti stai bloccato! Non mi carica il chunk! Marco! Marco sei incazzato per terra! No raga che scena! Ma per una volta che c'è la zappa! Marco! Non posso venire lì! Non mi carica niente! Marco mi sa che ti ha ucciso! No calmi! Io sono andata via! Non ti proteggo! Ma se non hai neanche la zappa! Ma che è che mi ha ucciso così a caso? Pfff! E' lui! No! No raga che sbatti raga! Da dove? Da dove? Da dove? Da dietro? Mi ha ucciso da attraverso il muro! Ma non mi carica una mappa! Scamperà! No ragazzi ma io non posso giocare così però! Dai! Ma se ne menti! Eh! Non prendi da! Cazzo faccio adesso! Giocare uno spicchio di mappa! Sì! Ah ho capito chi sei Marco! Stavo per spararti io prima! Chi sono? E quello tibi! Sei Joshua o te! Non te lo dico! Dai siete in due! Tanto son morto Marco! Come siamo in due? Eh già! Sì! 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 E se magari l'assassino parte! Non posso caricare! Ma prendete conto che non posso muovermi fra una strada! Prova andare avanti! Non posso! Mi si blocca! Hai un'arma però! Si! C'ho la zappa di Anna! Raga io sto levitando! È il centro della... Oh! Si è incastrato! No! Ma io non vedo tutto blu! È diverso! Dove cazzo? Vai! Eccolo! Sono incastrato! Vai! Sono caduto! Che scemo! No! Marco! Marco! Crettino! Dove ci sono le scale? Dove è andato raga? Dove ci sono le scale? Dove ci sono le scale? Dove ci sono le scale? Sali! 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 No! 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 Raga! Ma c'è scritto Marder rosso quando tipo spawni! Non sei il Marder! Vuol dire che non sei il Marder perché stai cercando di trollarci male! Come prima! Va bene raga! Sono tranquilli! Poi se vi insegue uno con la spada e ve lo mette nel culo non sono io! No! No! È Batman! Va bene! Va bene! Ops! Qualcuno ha ucciso un innocente! Ai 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 ai! No! Mollami! No! Raga dai! Non così però! C'è che so che è l'assassino e scappo quindi! Aiuto! Oh! Lasciami stare! L'ho visto! L'ho visto! Ah! Mi serve male! Mi serve male! Mi serve male! Mi serve! Ti sto seguendo! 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 Niente ragazzi per questo video è tutto! Mi raccomando! Spero che vi è piaciuto! Abbiamo fatto un botto di partite in cui abbiamo un po' scelerato un po' no! Spero che vi sia piaciuto! Lasciate un mi piace ai miei commenti! Se volete ancora un altro video di Marder sul canale! Passate al canale in descrizione ragazzi! Mi raccomando! Se avete altri video sempre su Marder o su altre modalità in compagnia di questa brutta gente! Ciao! Ciao!